Salve a tutti! In questo video esploreremo gli ultimi due principi ermetici che ci sono rimasti: il principio di causa ed effetto ed il principio di generazione. Il principio di causa ed effetto. Ogni causa ha il suo effetto. Ogni effetto ha la sua causa. La fortuna non è più che il nome che è dato ad una legge non conosciuta. Ci sono molti piani di causalità ma niente esula dalla legge. Questo principio racchiude la verità che ogni effetto ha la sua causa, ed ogni causa il suo effetto. Afferma che niente succede casualmente e che tutto succede conforme alla legge. La fortuna è una parola varia, e sebbene esistono molti piani di cause ed effetti, dominando i superiori agli inferiori, tuttavia nessuno scappa totalmente dalla legge. Gli occultisti conoscono i mezzi ed i metodi per i quali può ascendersi oltre il piano ordinario di cause ed effetti, fino ad certo grado, e raggiungendo mentalmente il piano superiore si convertono in cause invece di effetti. La gente si lascia andare, trascinata per l'ambiente naturale che l'avvolge o per i desideri e la volontà degli altri, se questi sono superiori alle sue. L'eredità, le suggestioni ed altre multiple cause esterne li spingono come automi nel gran scenario della vita. Ma i maestri, avendo raggiunto il piano superiore, dominano le sue modalità, i suoi caratteri, le sue qualità e poteri, così come l'habitat che li circonda, trasformandosi in questo modo in dirigenti, invece di essere i diretti. Aiutano le masse e gli individui a divertirsi nel gioco della vita, invece di essere loro i giocatori o gli automi animati per l'altrui volontà. Utilizzano il principio, invece di essere i suoi strumenti. I maestri ubbidiscono alla causazione dei piani superiori nei quali si trovano, ma prestano la sua collaborazione per regolare e dirigere nel suo proprio piano. In quanto detto, è condensata una preziosa conoscenza spirituale pratica, che quello che sia capace di leggere tra linee lo saprà è il nostro desiderio. Il principio di generazione. La generazione esiste ovunque, tutto ha i suoi principi maschile e femminile. La generazione si manifesta in tutti i piani. Questo principio racchiude la verità che la generazione si manifesta in tutto, stando sempre in azione i principi maschile e femminile. Questo è vero, non solamente nel piano fisico, ma anche nel mentale e nello spirituale. Nel mondo fisico questo principio si manifesta come sesso, e nei piani superiori prende forme più elevate, ma il principio che sussiste è sempre lo stesso. Nessuna creazione fisica, mentale o spirituale, è possibile senza questo principio. La comprensione dello stesso illumina molti dei problemi che tanto hanno confuso la mente degli uomini. Questo principio creativo opera sempre nel senso di generare, rigenerare e creare. Ogni essere trattiene in se stesso i due elementi da questo principio. Se desiderate conoscere la filosofia della creazione, generazione e rigenerazione mentale e spirituale, dovete studiare questo principio ermetico, perché contiene la soluzione di molti dei misteri della vita. Questo principio non è associato ai titoli ingannevoli di teorie degradanti sulla generazione. Certe dottrine sono solo perversioni della filosofia ermetica, che si oppone sempre a questo tipo di devianze. Se quello che desiderate sono tali insegnamenti, dovete cercarli in un'altra parte. Il vero occultismo non ha niente a che vedere con questi. Si può dire che tutte le norme, codici, leggi politiche, pensieri e credenze religiose, di qualunque gruppo di uomini, nazioni ed istituzioni internazionali che siano, stanno dentro il principio unico. Questa accetta ed integra tutti. Perfino le sentenze ed errori, con relazione all'ordine universale, li assume, dando loro la luce adeguata per la sua integrazione corretta in lui. Questa integrazione è riassunta in queste leggi universali. Ogni principio ha un fine, ogni cosa ha una parte posteriore, niente è identico, maggior diritto, maggior rovescio, ogni antagonismo è complementare, tutto cambia, tutto proviene dall'uomo infinito. Se ci liberiamo dei nostri condizionamenti formalisti, entreremo nel regno della realtà. Per il momento anticipiamo dicendo che i 7 paragrafi anteriori sono dinamici, che appartengono alla logica universale, per cui superano la logica formale che è statica. Possono applicarsi ad ogni situazione, livello ed a tutte le cose ed esseri esistenti nel mondo della relatività e inoltre, unificano tutti gli antagonismi. La logica formale, come prodotto del pensiero che si erige in assoluto, è rigido, poiché è solo un semplice istante della vita dell'universo. Mentre la logica universale è un'immagine viva di tutta la vita e di ogni cosa. La logica formale distrugge la continuità e il principio di identità, quello di non contraddizione, sono solo un'immagine statica,
infinita e rinchiusa nel mondo fisso e determinato dell'apparenza costruita per i nostri sensi fisici o i nostri strumenti. Niente è stabile o costante nel mondo della cosa relativa. Quelli che non vedono questo, cercheranno costanti che saranno sempre illusorie. Così tutto quello che essi pensano essere costante, non è più che una vampata istantanea, illusoria, non viva, infinitesimale dell'universo infinito ed eterno. Gli occhi analitici sono ciechi nell'universo infinito. Se questa trattazione vi è parsa interessante, vi invito ad iscrivervi al canale e cliccare sulla campanella.